Madonna che stanchezza Comunque è andata benissimo I ragazzi Ai ai ai, non mi dire niente del ballo, mi fanno malissimo i piedi Oddio, sono stanchissimo Massaggino, come ai vecchi tempi? No dai Ugo Dai dai Oh, si Oddio si Com'è? Che bello Ho detto piedi Ah, questo è ginocchio Senti, senti Allora? Smettila di dire subitaggini e continua a fare il tuo sporco lavoro che mi piace tanto Capito? No, stavo pensando Loro sono una coppia vera, noi no, buonanotte Ugo Loro mi bene È un po' di fa